Ciao a tutti da Katia, bentornati nel mio canale. Allora, oggi io ho deciso di utilizzare questo filato per il mio progetto, il filato della DMC Revelation. È un filato molto morbido ed è bellissimo anche da lavorare. Diciamo che è morbido sulla pelle, non dà fastidio e non punge. Infatti, questo filato è un 80% acrilico e 20% lana. È un gomitolo, anzi una ciambella da 150 grammi ed è 520 metri. Va lavorato con l'uncinetto del numero 4. Infatti io lavorerò il mio progetto con l'uncinetto del numero 4. Si lavora benissimo anche con l'uncinetto del 4 e mezzo. Però io, dato che voglio fare un punto abbastanza, diciamo, sostenuto, abbastanza chiuso, quindi anche se ho la mano stretta, quindi lavorerò con l'uncinetto del numero 4. Questo filato l'ho acquistato nella merceria di Laccaria Luisa, quindi nel box informazioni poi vi lascio il link dove potete acquistare il mio stesso filato. Diciamo che nel sito, oltre a questo colore, io ho scelto questo colore che va dal grigio scuro al grigio chiaro, infatti c'è anche un pochino anche di bianco. Quindi nel sito potete trovare, diciamo, un assortimento di colori. Io ho scelto questo, però se andate nella pagina, nel sito, troverete tanti colori, diciamo che sono uno più bello dell'altro. Allora, il sito è lacariaricami.store. Ripeto, poi nel box informazioni vi lascio tutte le informazioni, vi lascio il sito dove potete andare a visionare, ok? Quindi io adesso vi ho presentato il mio filato e quindi posso iniziare con la mia lavorazione. Allora, io ho avviato le mie catenelle, ho avviato 96 catenelle più 4 perché dobbiamo formare gli aumenti, gli angoli. Allora, noi lavoriamo su un multiplo di 4 catenelle. Adesso inizio il mio lavoro e inizio proprio dall'aumento, quindi faccio 3 catenelle sono la prima maglia alta, rientro nella stessa maglia e lavoro ancora 2 maglie alte, quindi lavoro metà del mio aumento e metto un marcapunti così. Adesso faccio una catenella di separazione, salto una maglia seguente, maglia alta, maglia seguente, maglia alta, maglia seguente, maglia alta, una catenella, salto una maglia seguente e ripeto 3 maglie alte, quindi 1, maglia seguente, 2, maglia seguente, 3, catenella, salto una maglia seguente, maglia alta, quindi 1, 2, 3. Quindi vado a lavorare 8 gruppetti di 3 maglie alte, quindi lavoro 3 maglie alte, una catenella di separazione, salto una maglia di base, nella maglia seguente inizio a lavorare la maglia alta, quindi faccio la prima, la seconda e la terza, così. Quindi arrivo fino a 8 motivi di 3 maglie alte. Eccomi qua. Allora, ho finito i miei 8 gruppetti di 3 maglie alte, 1 2 3 4 5 6 7 8, una catenella di separazione, salto una maglia, vado nella maglia seguente e lavoro 3 maglie alte, quindi lavoro 3 maglie alte nella stessa maglia di base, così, 2 catenelle, maglia seguente, scusate, rientro nella stessa maglia e lavoro 3 maglie alte, 1 2
3, e questo è il secondo aumento. Adesso una catenella di separazione, salto una maglia, quindi qui che si è stretta la maglia, salto una maglia, maglia seguente, faccio una maglia alta, maglia seguente, maglia alta, maglia seguente, maglia alta. Quindi adesso faccio 4 gruppetti di 3 maglie alte. Quindi adesso stiamo lavorando questo, diciamo che è il davanti. Adesso lavoriamo 4 gruppetti di 3 maglie alte, facciamo la spalla per le maniche, poi lavoriamo ancora 8 gruppetti di 3 maglie alte e poi andiamo a finire il giro con 4 gruppetti di 3 maglie alte. Quindi ho fatto la catenella, salto una maglia, maglia seguente, maglia alta, maglia seguente, maglia alta, maglia seguente, maglia alta, catenella, e arrivo a 4 gruppetti. Eccomi, ho finito di lavorare 4 gruppetti di 3 maglie alte separate da una catenella. Ho fatto una catenella di separazione, salto una maglia, maglia seguente, lavoro 3 maglie alte lavorate nella stessa maglia di base, 2 catenelle e rientro nella stessa maglia dove ho lavorato le 3 maglie alte e ripeto 3 maglie alte, 1, 2, 3, e metto un marcapunti così. Bene, adesso che abbiamo fatto la parte più lunga, quindi il davanti o il dietro, che poi sono uguali. Abbiamo fatto una spalla. Adesso dobbiamo ripetere 8 gruppetti di 3 maglie alte, facciamo poi l'aumento e poi lavoriamo 4 gruppetti di 3 maglie alte e poi ci ritroviamo qui alla fine dove dobbiamo concludere l'aumento. Quindi abbiamo iniziato con metà aumento, abbiamo fatto solo 3 maglie alte, quindi arriviamo qui e chiudiamo insieme. Allora, eccomi alla fine del giro, quindi io ho finito il mio giro, vi faccio rivedere. Allora, ho lavorato 8 gruppetti di 3 maglie alte separate da una catenella saltando una maglia di base, ho fatto l'aumento, 3 maglie alte, 2 catenelle, 3 maglie alte lavorate nella stessa maglia di base, 4 motivi di 3 maglie alte, aumento, 8 motivi di 3 maglie alte, aumento, 4 motivi di 3 maglie alte. Adesso devo completare qui l'aumento perché abbiamo fatto metà aumento, abbiamo lavorato solo 3 maglie alte. Quindi faccio una catenella di separazione perché ho finito i 4 motivi di 3 maglie alte, rientro nella maglia dove ho lavorato le 3 maglie alte e lavoro 1, 2, 3, una catenella, vado qui nella terza catenella iniziale e lavoro una maglia alta, così. Quindi ho formato l'archetto. Adesso lavoro una catenella, vado nel, diciamo qui dove ho lavorato la maglia alta e lavoro una maglia bassa, così, 3 catenelle, una maglia bassa qui nell'archetto di una catenella, 1, 2, 3 catenelle, salto le 3 maglie alte, vado nell'archetto e lavoro una maglia bassa, 1, 2, 3, salto 3 maglie, archetto, maglia bassa, 1, 2, 3, continuo così fino ad arrivare qui dove abbiamo l'angolo.
quindi lavoro 3 catenelle, salto le 3 maglie le 3 maglie alte, vado nell'archetto di una catenella e lavoro una maglia bassa. Ok, ci ritroviamo qui. Eccomi, sono arrivata qui dove abbiamo l'aumento, abbiamo l'angolo, quindi faccio 3 catenelle, 1 2 3, vado nell'archetto delle 2 catenelle, lavoro una maglia bassa, 2 catenelle, rientro nell'archetto e lavoro una maglia bassa. Allora, dato che qui nell'angolino è troppo stretto, invece di 2 catenelle quando facciamo la maglia bassa ne facciamo 3. Ok, quindi 3 catenelle, rientro nell'angolo, nell'archetto, una maglia bassa, 1 2 3 catenelle, salto le 3 maglie, lavoro una maglia bassa nell'archetto di una catenella, 3 catenelle, maglia bassa, 1 2 3 3 catenelle, maglia bassa, ancora arrivo all'angolo, maglia bassa nell'archetto, 1 2 3, vado qui nell'archetto di una catenella, lavoro una maglia bassa, 1 2 3, ecco, sono qui nell'angolo, nell'archetto delle 2 catenelle, lavoro una maglia bassa, 1 2 3 catenelle, rientro, maglia bassa e continuo così fino alla fine del giro. Ok, allora eccomi, sono alla fine del giro, quindi devo lavorare qui nell'archetto dove abbiamo l'aumento, quindi ho fatto le 3 catenelle, una maglia bassa nell'archetto, una catenella e qui dove ho lavorato la maglia bassa lavoro una maglia alta, così. Quindi adesso faccio 3 catenelle e lavoro 2 maglie alte qui dove ho lavorato intorno alla maglia alta, 1 2 catenella. Adesso qui dove abbiamo lavorato la maglia bassa lavoriamo una maglia alta in costa davanti, quindi vado proprio sotto la maglia bassa in questa maniera, prendo il filo e lavoro la maglia alta, catenella, anzi no scusate, niente catenella, perché all'interno dell'archetto lavoro 3 maglie alte, 1 2 3, maglia alta in costa davanti qui dove abbiamo la maglia bassa, 3 maglie alte, 1 2 3, maglia alta in costa davanti, quindi non facciamo la catenella di separazione. Ok, io qui l'ho fatta però non la dovevo fare, quindi lavoriamo 3 maglie alte nell'archetto, 1 2 3 e una maglia alta in costa davanti qui dove abbiamo la maglia bassa, in questa maniera. Quindi vado avanti fino ad arrivare dove abbiamo l'aumento, 1 2 3, qui la maglia bassa, lavoro una maglia alta in costa davanti, così. Quindi arrivo qui dove abbiamo l'angolo, rieccomi. Allora sono arrivata quasi qui all'angolo, devo lavorare le mie 3 maglie alte nell'archetto delle 3 catenelle. Ecco, qui nell'angolo abbiamo lavorato una maglia bassa, 3 catenelle e una maglia bassa, quindi vado nella maglia bassa, lavoro una maglia alta in costa davanti, così. Vado nell'archetto delle 3 catenelle e lavoro 3 maglie alte, 1 2 3, 2 catenelle, rientro nell'archetto e lavoro 3 maglie alte, 1 2 3,
una maglia alta in costa davanti qui dove abbiamo la maglia bassa. Allora, scusate un attimo, ho preso male il filo. Allora, maglia alta in costa davanti nella maglia bassa, e adesso vado avanti, quindi lavoro 3 maglie alte in ogni archetto, 1 2 3, maglia alta in costa davanti nella maglia bassa, 3 maglie alte, 1 2 3, maglia alta in costa davanti, ok? Quindi adesso vi faccio rivedere di nuovo l'angolo e poi finite il giro da sole. Eccomi, sono quasi all'angolo, devo lavorare le mie 3 maglie alte, 1 2 3, quindi qui è dove abbiamo l'angolo, una maglia bassa, 3 catenelle e una maglia bassa, quindi vado nella maglia bassa, lavoro una maglia alta in costa davanti, vado nell'archetto delle 3 catenelle, lavoro 3 maglie alte, 1 2 3, 2 catenelle, rientro e lavoro 3 maglie alte, 1 2 3, maglia alta qui dove abbiamo la maglia bassa, quindi faccio una maglia alta in costa davanti, e adesso vado avanti a lavorare l'altra metà, quindi devo fare la parte più lunga, l'angolo e l'altra spalla, quindi ci ritroviamo qui. Eccomi, sono arrivata alla fine del giro, quindi adesso devo completare il mio angolo. Ho lavorato le 3 maglie alte, una maglia alta in costa davanti nella maglia bassa, e adesso qui nell'archetto lavoro 3 maglie alte, 1 2 3, una catenella, vado nella terza catenella iniziale e lavoro una maglia alta, così, una catenella, e lavoro una maglia bassa intorno alla maglia alta, così, 1 2 3 catenelle, vado qui e lavoro una maglia bassa, 3 catenelle, maglia bassa, salto le 3 maglie, faccio una maglia bassa nella maglia alta in costa davanti, 1 2 3, salto 3 maglie, maglia bassa qui dove ho lavorato la maglia alta in costa davanti, 3 catenelle, salto 3 maglie, maglia alta nella maglia alta in costa davanti, 3 catenelle, salto le 3 maglie, maglia alta, così, quindi arrivo qui dove abbiamo l'angolo. Vi faccio rivedere l'angolo, poi potete andare avanti da sole con questo giro, e poi il prossimo giro dovete lavorare le 3 maglie alte nell'archetto delle 3 catenelle e una maglia alta in costa davanti nella maglia bassa. Eccomi, sono arrivata qui all'angolo, quindi ho lavorato la mia maglia bassa qui dove ho la maglia alta in costa davanti, 3 catenelle, maglia bassa nell'archetto, così, 3 catenelle, rientro, maglia bassa, 3 catenelle, e vado qui dove ho lavorato la maglia alta in costa davanti, lavoro una maglia bassa, 3 catenelle, salto le maglie, una maglia bassa dove ho lavorato la maglia alta in costa davanti. Vabbè, è una lavorazione molto facile, semplicissima, e quindi è molto, diciamo che anche molto veloce come lavorazione. Allora ripeto, finiamo questo giro
dopo nel prossimo giro ripetete il primo, questo qui, dove lavoriamo 3 maglie alte, 3 maglie alte nell'archetto e poi una maglia alta in costa davanti nella maglia bassa, ok? Quindi non facciamo più la catenella di separazione. Quando facciamo le maglie alte nell'archetto facciamo 2 catenelle di separazione, invece quando lavoriamo il giro delle maglie basse facciamo 3 catenelle di separazione, va bene? Quindi ripeto ancora una volta che è una lavorazione molto facile, semplice, veloce e quindi diciamo è consigliabile anche per le principianti. Io adesso vado avanti e ci ritroviamo quando arrivo all'altezza degli scalfi, che poi chiudiamo per fare le maniche, ok? Quindi vi faccio vedere poi come chiudere lo scalfo, vi faccio vedere anche l'inizio della manica. Poi per quanto riguarda la parte del busto dovete decidere voi quanto volete andare avanti, se volete fare, questo viene bene anche un vestitino, e quindi se volete fare un vestitino o un maglioncino decidete voi. Quindi io vi faccio vedere come iniziare la manica, poi faccio un pochino qualche giro della parte del corpo e poi facciamo anche un bordino per il collo. Rieccomi. Allora io ho lavorato il mio sprone e ho lavorato per 19 centimetri, quindi adesso piego il mio lavoro così in 2 e adesso sono pronta per chiudere e formare qui lo spazio per le braccia. Sono quasi alla fine del giro, quindi sto finendo il giro dove facciamo una maglia bassa, 3 catenelle e una maglia bassa. Quindi qui ho fatto 3 catenelle e mi trovo nell'angolo, entro nell'angolo e lavoro una maglia bassa, 3 catenelle e una maglia bassissima nella prima maglia bassa, così. Adesso con una maglia bassissima faccio una maglia bassissima in costa davanti, quindi vado sotto la maglia bassa, prendo il filo e lavoro una maglia bassissima e inizio con 2 catenelle. Vado nell'archetto delle 3 catenelle e lavoro 3 maglie alte, 2, 3, maglia alta in costa davanti nella maglia bassa, ok? Quindi faccio diciamo lavoro tutta questa parte e arrivo qui dove abbiamo i 2 angoli e dobbiamo chiudere, ok? Quindi lavoro questa parte. Eccomi, mi trovo quasi qui all'angolo, quindi lavoro, ho fatto la mia maglia alta in costa davanti nella maglia bassa, 3 maglie alte nell'archetto, qui mi trovo una maglia bassa, 3 catenelle e una maglia bassa, quindi faccio una maglia alta in costa davanti, vado nell'archetto delle 3 catenelle e lavoro 3 maglie alte, 1, 2, 3, prendo l'altra metà, l'altra estremità, quindi qui abbiamo una maglia bassa, 3 catenelle e una maglia bassa, quindi fatte le 3 maglie alte vado qui nella maglia bassa e lavoro una maglia alta in costa davanti, vado nell'archetto e lavoro 3 maglie alte, 1, 2, 3, una maglia alta in costa davanti e quindi abbiamo unito le 2 parti e adesso andiamo avanti. Quindi abbiamo fatto la maglia alta in costa davanti, 3 maglie alte nell'archetto delle 3 catenelle, maglia alta in costa davanti e vado avanti così fino ad arrivare qui dove abbiamo
l'altro diciamo qui dove abbiamo gli aumenti, e facciamo la stessa lavorazione che abbiamo fatto da questa parte, ok? E poi lavorate sempre a giro. Allora io adesso chiudo, faccio un po' di giri e poi ritorno, e poi vediamo. Ancora sono indecisa se voglio fare la manica oppure la lascio così come un gilet. Sono un pochino indecisa. Comunque adesso lavoro questa parte e poi vi faccio sapere. A dopo. Continuate, diciamo, continuate con la lavorazione. Mi raccomando, chiudete da questa parte come abbiamo fatto da questa parte. A dopo. Rieccomi. Allora, io ho lavorato per un po' di giri, ho fatto 6 motivi, se non sbaglio sono 6. Allora 1 2 3 4 5 6 motivi lavorando normalmente, quindi ho lavorato nell'archetto delle 3 catenelle, ho lavorato 3 maglie alte. Man mano che andavo avanti ho stretto un pochino, non ho diminuito, diciamo, non ho fatto diminuzioni di motivi, ma solo di una catenella e di una maglia alta. Quindi nell'archetto, quando noi dobbiamo fare una maglia bassa, 3 catenelle e una maglia bassa, ho lavorato una maglia bassa, 2 catenelle e una maglia bassa, e poi nel prossimo giro ho lavorato, invece di lavorare 3 maglie alte, nell'archetto ho lavorato 2 maglie alte, e quindi ho lavorato per 8 motivi e il lavoro si è stretto leggermente. Quando poi arriverò nella zona quasi, quando arrivo quasi ai fianchi, riprenderò a lavorare normalmente come abbiamo iniziato, quindi con 3 catenelle di separazione e 3 maglie alte nell'archetto. Adesso facciamo la manica. La manica è molto semplice iniziare la manica perché abbiamo lasciato dei punti in sospeso, quindi adesso dobbiamo ricominciare a lavorare. Se la manica risulta troppo larga, allora faccio la stessa lavorazione che ho fatto qua, che ho fatto qui sotto, o diciamo sono partita da sotto al seno a stringere un pochino. Quindi se la manica mi risulta troppo largo, l'apertura, lavorerò 2 maglie alte nell'archetto delle 3 catenelle, e poi nel prossimo giro non farò 3 catenelle di separazione, ma ne farò 2, ok? Quindi adesso prendo il filo e iniziamo la manica. Eccomi. Allora riprendo la lavorazione. Qui abbiamo le 3 catenelle e la maglia bassa, quindi io adesso entro qui dove abbiamo la maglia bassa, prendo il filo, faccio il mio nodino, quindi entro in questa maniera e faccio una maglia bassissima in costa davanti, 1 2 3 catenelle, quindi vado nell'archetto e lavoro 2 maglie alte. Allora io lavoro 2 maglie alte perché l'apertura del braccio è troppo larga, quindi stringo un pochino, vado nell'archetto e lavoro 2 maglie alte, 1 2, una maglia alta in costa davanti nella maglia bassa, 2 maglie alte nell'archetto delle 3 catenelle, una maglia alta in costa davanti, così, per stringere un pochino, 2 maglie alte nell'archetto, maglia alta in costa davanti nella maglia bassa. Quindi vado avanti, ci ritroviamo qui alla fine del giro. Eccomi. Allora io sono alla fine del giro. In tutto io ho 21 motivi per la mia manica, quindi ho fatto le 3 maglie alte. Adesso chiudo con una maglia bassissima. Nella prima maglia abbiamo fatto una maglia alta in costa davanti, quindi chiudo con una maglia bassissima, una catenella, rientro e lavoro la maglia bassa. Quindi adesso non faccio 3 catenelle di separazione, ma ne faccio 2, quindi 1 2,
vado nella maglia alta in costa davanti, quindi salto le 2 maglie, vado nella maglia alta in costa davanti e faccio una maglia bassa, 2 catenelle, salto 2 maglia bassa nella maglia alta in costa davanti, 2 catenelle, salto 2 maglia alta, maglia bassa nella maglia alta in costa davanti, così, e vado avanti in questa maniera, ok? Se la manica risulta ancora larga, quando arrivate all'altezza del gomito cambiate uncinetto e lavorate con l'uncinetto del 3,5, va bene? E questa è poi la manica. Io adesso vado avanti e vi faccio vedere poi come viene la manica, quindi adesso vado avanti, ci rivediamo dopo che poi vediamo, facciamo un bordino anche allo scollo. Allora, fatte le maniche, io ho fatto 10 motivi con l'uncinetto del numero 4 e poi sono andata avanti con l'uncinetto del 3,5. Adesso dobbiamo fare diciamo lo scollo. Io qui nello scollo ho deciso di fare un giro tutta a maglia bassa. A chi non piace può continuare lavorando diciamo un bordo a maglia a coste, quindi lavorare una maglia alta in costa davanti e una maglia alta in costa dietro, e poi nel prossimo giro lavorare le maglie come si presentano, quindi una maglia alta sulla maglia alta in costa davanti e una maglia alta sulla maglia alta in costa dietro. Quindi questo è un punto che abbiamo fatto diverse volte, quindi penso che lo sapete, ok? Io ho già nascosto tutti i fili e quindi la mia maglia è pronta. Io farò un bordino a maglia bassa nello scollo e un bordino nelle maniche, sempre a maglia bassa, e quindi la mia maglia è finita. Vi ricordo il filato che ho usato. Il filato è della DMC Revelation. Per chi vuole realizzare la mia maglia con lo stesso filato, contattare su Facebook Luisa la Caria, scusatemi, non mi veniva il nome, Luisa la Caria, ok? Ripeto che nel box informazioni vi lascio il sito dove potete andare ad acquistare il mio stesso filato. Allora, finita la maglia, io vi saluto, vi ringrazio, spero che questo progetto molto semplice è stato di vostro gradimento. Se è così, fatemelo sapere nei commenti. Un bacione a tutti, vi ringrazio e al prossimo tutorial. Ciao!